Non devo capire la luce, eh? Ok, vai su di là Aspetta, eh? Aspetta Ma aspetta che ho detto Vai Guarda che sta in placca questa Scusate la mano Eccoci Vai, vai E lui ti chiama Dice a me? Dai, anche a me Ecco, prendi la luce Vieni di qua che rileviamo col piede Fai giro Oh, oh, oh Oh, oh Eh, calma, calma Eh, calma, calma, eh? Ma c'è sul piede Basta che ti faccio a foto, adesso Oh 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 Buon appetito! 2,3 2,3 2,3 2,3 2,3 1,2 2,3 2,3 3,5 3,5 4,5 4,5 4,5 3,5 4,5 4,5 5 5 5 5 5 5 5 5 6 se non c'è la dai l'ultima te la fai a prenderla lancia gliela